E ancora, Roberta Palizzo. Lo dice in aria se porta venti dal calore greve, scivolati da un futuro umido di gelo sulle bracci forti di ieri, se pesante ebbia agli occhi cate e non ti vedi. Lontananza è un sentimento di imbaricabile perché, orrogenesi tra noi, che svolga di universi il cuore.